A Castellino del Biperno ogni anno, ogni anno, ogni volta o a settembre o a maggio faccio come comitato a festa questa devozione che si va al Gargano e tutti chi vuole mani, chi vuole mani può mani, chi vuole mani ogni volta paga vindevo e si fa questo tragitto, San Giovanni Rotondo, San Michele giù a Manfredone per qualche gelato e l'incoronato dopo di che si torna a Castellino però dopo la messa di San Michele che facciamo noi, ci stanno due botte, c'è l'organetto, c'è l'office del ramone Stanno i musicanti e i ballatori? E si vuole creare, vuole cantare, non vuole cantare, è una tradizione che facciamo noi o trago, sul pullman, sul pullman, quando si sale per la, salete per Gino Gargano il mio consigliere assessore, vicepresidente di San Michele con me, ti canto tutti i canzoni antiche tutti i canzoni antiche, tutti i canzoni antiche, dici una botte No no, l'anticipo, giusto l'anticipo, vai, vai,, l'anticipo, ma che ti metteva il inglese di Gino? Ma che stiega stamattina? L'anticipo, ma pure questa parola, perché stiega stamattina che andrà la canzone di San Michele? Ma così mi piacciono, hai capito? no, ma ci fanno prima Bocca, vai, va vai, vai la mia risposta è brava va buono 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 ogni fedele angelo Michele la barattua Michele ci costa a nasce a die tutti insieme E vivo San Michele, San Michele, San Michele Questa è una cosa che vuole lui, poi domani è più bella, domani è più bella, più pulmano ti sentirai E vivo San Michele, il Dio che ti creò Puoi chiudere, vai